Vuoi trascorrere una notte da brividi e di santità? Vuoi vivere in maniera unica alternativa alla festa di Halloween? Ti aspettiamo in parrocchia. Così Don Giovanni Amico, viceparroco presso la parrocchia Beata Maria Vergine della Provvidenza d'Agrigento, invita ragazzi, giovani e adulti a trascorrere una giornata all'insegna della santità domani in occasione proprio della ricorrenza di Halloween. Il programma, stilato dalla parrocchia del Don Guarella, si apre con un appuntamento per i più piccoli. Alle ore 16 infatti i bambini del catechismo parteciperanno all'iniziativa Mettiti nei panni dei santi, indossando le vesti del loro santo preferito, spiega il sacerdote. Potranno vivere un momento di festa e divertirsi in maniera sana in compagnia di amici di cui potersi fidare e per chi non si traveste uno speciale trucco a tema. Il pomeriggio, che se il tempo lo permetterà si svolgerà negli spazi all'aperto dell'oratorio, prevede diversi giochi a partire dalla gincana della santità, un percorso a tappe con prove da superare per scoprire come vive un santo. A guidare questo momento ludico saranno i giovani dell'M2G, Movimento Giovanile Guanelliano, coordinati da Valentina Russo. Ospite speciale il più divertente e irriverente burattino della trasmissione televisiva Junior Club, animato da Chiara Ippolito, uno degli esperti di animazione pedagogica, tra i più amati dei bambini, che curerà un momento dal titolo Santini, colori e burattini. A chiudere l'iniziativa per i bambini la premiazione del santo più originale, mentre al posto di caramelle e dolcetti la merenda delle mamme e una pesca al santo. La parrocchia al campo sportivo ha pensato anche ad un momento per i giovani. Alle 20:30 sarà la volta di chi tra i 15 e i 23 anni. Perché divertirsi, dice Don Giovanni Amico, è bello a tutte le età e a tutte le età è possibile farlo in modo semplice, sano ed efficace. Ma non finisce qui. Tutti, indipendentemente dall'età, ci ritroveremo alle ore 23, rifletteremo su Halloween, sul suo significato e la sua storia. E poi, da mezzanotte fino alle 5 del mattino, una staffetta di adorazione eucaristica, perché quello che spesso è visto come innocuo gioco di travestimenti e riferimenti sfocia in oltraggi contro Gesù e Eucaristia.